Io so pullocio nella faccia nera e dico sempre tutta verità con questa lingua non c'è stata una pina e non tengo paura mai parlare In Napoli questa vita sono una maschera e questo popolo sto ancora a rappresentare perciò sono mesi anche le mie salite sono tutti i facci di questa città che a roba ci tenfamo senza pietà ciò dico sempre in faccia a bozza gravà se uno stendo sbaglia sta può salvare ma si continua a bozza sfarpatia pronto come la coppa di schiatta pronto come la coppa di schiatta con cittadini, amici, fratelli, paesani, compaesani sorrentini al di qua e al di là del mare vicini e lontani chi vi parla non è Antonio Latrippo ma è Pollicinello C3Uno eccomi qua ci risiamo è scoppiata una volta la guerra delle elezioni programma che non connesce nè più promessa, minacce, bigliettine, manifesto apparentemente scissione non c'è ma c'è una partita nata quando c'è più pietta e quando c'è la più speranza rimane con il culo o camera la novità di quest'anno è Facebook e Whatsapp che io pensavo finalmente si torna a lavorare la terra e invece no no, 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 no sono notifiche dalla mattina alla sera che non ci trova più pace più ricetta questi telefonini stanno in continuazione a Fisca eh, a Fisca, a Fisca che a Fisca niente può fare le persone candidate quest'anno sono state scelte in base al numero di amicizia che hanno in coppia Facebook e... ci sono già chi si è fatto due cavi e... allora hanno mille amici sì almeno a metà e loro votano uii questo può portare 500 voti questo certamente fa per noi c'è addirittura di canneggia vittoria, ma buon ballattaggio, ma si andai quando venne i 31 maggio, vinciamo noi, e calca la palla di chiara, è sempre stata fresca, così hanno ritolato, ma che sono sempre la panzerotta, anche in frittuazione, a proposito di panzerotta, che la cagina non c'è più come una, già stanno facendo i scacciugli, si rattano, pregano, Gesù, Giuseppe, Sant'Anna e Maria, fanno intorno la tirannia, re Giovanni fa solo d'Inghilterra, però, so con soddisfazione, a tornare a cascetta nata volta, a voglio in bocchettia, ecco, vorremmo pure un bicchiere al mio sacchino, potessero trasè qualcosa di sorda, e con cose sorda che ci sono state anticipata, comunque, non bisogna mai andare a vittoria prima di ruote, eh, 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 quali pure gli altri si sono organizzati, hanno fatto i progetti, progetti? Ehi, sì, ma è il Vicetto! Ehi, te dangerouserà! Rindo la mano con il jovo! Ehi, sì, ho pressato! Ehi, nessuno spazzita non si sarebbe assolutamente durante 10 anni, e con l'amore viene iPad, parlando su un gomma dilovre e padre, ecco tutti il gomma è che è la voce! Professora, progetti il gruppo di �ilto con la tatte per Sustainafter, Mi piace perdere facile, eh? Ma quello è Pt, Ptl, Forza Italia, che se non ce ne fanno c'è nessuno, ma hanno per fatto l'ora, non tenono più bandiera, hanno perso colore, s'hanno scolorito. Sì, sì, pensano di farlo una o un'altra, ma proprio in questo momento che fondava il dono per il nostro bel paese. Antonio Latrippo ce lo disse, bisogna separare il bene dal male, il vero dalle forzerie. Ehi, chi se stanno scornando la ponte a scopettare? Amici rossi, il se partita, che se stanno dando tanto a portacata, che si chiama il trono rossi, è pure una cigiolele l'ignamma. Ma parliamoci chiaro. Ma voi, ma veramente pensate che questi signori in ciocca e cruvatta, una volta eletti, impiegheranno i vostri voti per il bene del paese. Allora c'è degli incendi e i festacchiotti. A via nostro verde stanno ancora aspettando che il cannello mare, e voglio aspettare. hanno fatto un bene del precovasto per tutta pizza, senza pensare che i figli nostri non tenono la doia a dormire. Appropriazione di solo pubblico, cosa è largo, semplice. Hanno fatto e risorremmo pure le rinnecchie. Non so quanto soldi hanno perduto per negligenza, e poi spugliatezza. Potevano fare l'ascensore per gli baci un po' e invece stanno ancora facendo pare spazio. E sapete perché? Perché la gestione, la gestione l'hanno dato privata e capacità di fare l'ascensore. E su questo sono sempre trovata d'accordo tutto quanto, nida, russa, young, hanno scavato la città per tutta parte, sotto in coppa, perché bisognava fare l'atario da parcheggio, e poi c'erano il culo. Ci hanno messo la coppa in pochi terreni, hanno piantato quanto a bruciare, e tanto, hanno mandato andare all'arberio che li lasciamolari, e d'indannolette e d'indannolette, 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 s'è già sbagliata quintale, e quintale e l'ignamma. Se lo facessi fare io l'aria, con una buona zuppa e fasura, strada sconciata e piena per tonza, tasse che avventano, non parlammo di ammunezza, che si fa un pesetone, si fa, ma spartendo ammunezza, avessimo avuto a sparegnare qualche cosa. Ah, ma che? Siamo spartendo ammunezza, e troviamo povertà. Io, tengo una casa cina e bituna, ma non so, c'è ancora, ma se avessi attacchi, sti signori ricci hanno promesso, ne, manda qua un bidone e la ciaventano, il tuo bidone e la ciaventano. Tanto, tanto, tante giorni, per festa e questi giorni, ma hanno pirata, ma hanno pernacchia, ma per i sorriendo, ne, che vino, sull'anno poche marina. Aggiapandimmo l'acqua e mano, e siamo in me fa cantare torna a sorriendo, eh, facemmo la cantana a voce a braccia, e no alla furasera, che erla, se ha una forte, e per torno a paese come la bomboniera. Siamo in me fa cantare, eh, eh, ma quant'anni ci vuole per cominciare la scuola? Cinque anni? Mmm, complimenti! Siamo in me fa cantare, che il povero mamma ci ha aiutato il manicomio per cinque anni, che le canne teneva tre, spesso è sempre a casa lasciando i figli a una scuola penata. E qualcuno lo diceva pure, signori, state senza pensiero, eh, che creatura prima o poi si impara una lezione, ma l'azione tutto sarà venuto, e di fatto la scuola è pronta, eh, eh, possiamo inaugurare, perché i miracoli succedono, sì sì sì, succedono sempre quando sanno fai lezione. Ma che faccio i corno? Eh, peccato che l'anno è frutto, io voglio un cielo, io voglio un cielo, ci sono fatti giovinati, e mentre loro crescono, i vecchi morono, e morono pure tutti, tutte le vecchie tradizioni, tutte le mestiere antiche e la moda. E dove stanno giù, tutti quelli indorziatori e l'igname, l'articolo traforatore, o i tornitori, hanno fatto fannire tutte cose, eh, ha ricordato che la bella bucica roce, lo cariglione, eh, che ormai non si abballe più niente, eh, come se dice, è fannuta la tarantella, eh, e io sono rimasta a spazio, eh, povera burracionella. Però, però, cosa hanno fatto? Sì, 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 hanno visto gli amati e l'ammare, l'ambiente, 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 l'ambiente. Non so, ma che serve, ecco qua! Poi, sono tutte capigreatura, eh, che allucano! Aiutateci, e facete qualcosa di buon paese! che stiamo purendo affugati. Allora, eh? Dicite, ma se quello che vi ho detto sono sulla fantasia o sono verità? Io porto un faccio a maschera che io anche è messa nera, ma si politicando su tutte una maniera, ma parano pulite e senza macchia, ma portano una maschera e boggiura, che sporca e tozzolenta, faccia e c***a. Non ci salva nessuno tutti questi fattenti, ognuno tira l'acqua, tira, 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 promette e non fa niente, ma vi immaginate solo per un momento che grande punizione di tutta quanta che sta popolazione quando io ho 31 maggio, ma faccio il 1 maggio, se rifiutassi di fare la votazione. Questa sarebbe la rivoluzione, ma fa capi a sti quattro magna franca, che salvano sulla pace e coccaruna, che all'epoca è frunuta, e l'ortolata è pure l'oce truna. E se io vi dicessi che questi signori sono persone onorevoli, degne di freggiarsi di questo appellativo, e che adopereranno i vostri voti per il bene del paese, voi che credereste? E allora sapete cosa vi dico? Che siete degli incenui, dei festacchiotti, dei deficienti, degli incoscienti, perché questi, una volta eletti, non faranno un cacchio, dico cacchio! Votantone alla trippa, votantone, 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 italiani! Cosa buona e bella! Io sono gioalera, e mamma è tabala!